Poi, questo robotchino la taglia Iniziate nel reagio a New York Questo è il robot che fa la pizza automatica L'ordinata, non c'è il pizzaiolo Fanno tutto i robot Sono proprio curioso di vedere come avviene questo processo fantastico Vedete, tutto robotizzato Ora ci mette anche il sugo Stupendo Vedete come lo gira Questo è il futuro Addio pizzaioli Dove è andata la pizza? Non so che sta facendo adesso La sta già cuocendo? Voilà Che ti sembra? Pazzesco, tutto robotizzato Dall'inizio alla fine Eccola, sto scendo adesso Ci ho messo altri ingredienti Vediamo che succede La prende da là E poi me la ficca Direttamente nel forno Wow Stupendo E lì vedete nel forno la cuoce Pazzesco Tutto è robotizzato Non c'è una sola persona che lavora a fare la pizza E non c'è tutto Viene acquistato Trovamente non ci sono neanche le casse Bisogna acquistare qua tutto Mamma mia Che ti sembra? Pazzesco No, e c'è anche uno chef Chierry Graffagnino Aspettiamo per vedere quando arriverà Non c'è una sola persona che la vuole Allora, mentre la fa questa La pizza l'abbiamo pagata 9,50 euro Ecco Ecco Qua Poi Questo robottino la taglia Stupendo E adesso che succede? La chiuderà Chiuderà Immagino la chiuda Sa anche chiudere del cartone Pazzesco Qua là Ma non è molto No E ora dove è appare? Qua? Non lo so No, là vedi Là dice Stiamo aspettando Eccola qua E ora si apre da solo? Poi bisogna scannerizzare lo scontrino E ci apre la pizza Voilà Addio mio No, è stupendo E abbiamo la pizza pronta Facciamo vedere anche com'è Oh, voilà Bella, eh? Poi la chiudete E ve la portate Adesso la proveremo Per vedere anche com'è Bellissimo Vedete la gente che mangia Tranquillamente Stupendo Proviamo la quadra Le strade di Parigi Sono proprio Curioso di vedere che Scusate Che lavoro ha fatto la pizza robot Soffice Impasto delicato E' buona Davvero buona Buona Mi è piaciuto Mi è piaciuto vedere anche lo spettacolino Tra l'altro Ha meccanicizzazione al massimo Perché non c'era mai una persona Quindi C'era solo uno fuori Che controllava, eh? Ti ha colpito, eh? Ti ha colpito Vedi la pizza? Sì, mai visto una roba No, è lo stesso colore del tuo vestito Bellissimo Che bel complimenti Facciamo la rivedere un'altra volta Ora ce la portiamo in albergo E ce la mangiamo Vabbè, amici Cioè, mangiamo dopo, dai Ma prova un pezzetto, dai A meno Dal tuo parere È buona Non è male No No, è andata bene, dai È un maggio buono Anche l'impasto mi piace Fantastico Te non l'hai finita Sì, no Ho lasciato il cornicione Però è buona, dai Mi piace C'è uno che non mangia il cornicione Hai ragione Buona Buona